Ciao a tutti, vi aiuta. Napoli è l'87 e forza Napolese. Mamma mia, voglio, che peccato, eravamo veramente a poco da un'impresa storica. Il Napoli poteva vincerla ieri, veramente peccato perché Callejon si è divorato un gol annanzi alla porta, non so nemmeno io come ha fatto. C'era solo lui il portiere, gliel'hanno appoggiato un coppo al piede, ci hanno dato proprio un caffè e non è riuscito a fare gol. Come cacchio fa a sbagliare il gol? Io se ti voglio bene, ma non puoi sbagliare un gol del genere, dai. Cioè il Barcellona ha fatto tanto di possesso palla, ma poi niente, ha fatto un tiro in porta, hanno fatto gol a porta vuota. Griezmann proprio c'aveva un piattino sui piedi, ha fatto gol. Per il resto Messi bloccato da Maximovic e Manolas che ancora una volta stanno confermando di essere una difesa compatta, con Di Lorenzo e Mario Rui che hanno fatto altrettanto bene, specialmente Mario Rui che secondo me è il migliore in campo, palla al piede, crossava, saltava i giocatori, ripiegava in fase difensiva, ha fatto un partitone Mario Rui secondo me, il migliore in campo. Poi mi è piaciuto Demme, come sempre voglio a gestire la palla, ad allargare il gioco, Fabio Ruiz uguale, anche se si è visto meno come Zielinski, però hanno fatto bene anche loro. Milik quando è entrato ha fatto qualcosa, però mi aspettavo di più anche da lui, anche se mi sembra che lui ha appoggiato il pallone per Callejon se non sbaglio. Mertens anche lui fra i migliori in campo, fino a quando poi Chillo Strunzi e Busquets ha fatto un fallo che i tacchetti c'è trasuto e nemmeno rosso Rai. Quello era da cartellino rosso tutta la vita, l'arbitro non ci avesse niente, teneva il lentino, ci stava un russo su Mertens, come fa? Sabato non ci ha capito niente, poi Vidal che lato Strunz a protestare, a fare bene, salterà la partita Vidal, salta la partita Ter Stegen del ritorno perché ha fatto fallo su Mario Rui, ma comunque tralasciando il fatto che saltano la partita 2, 3, 4 giocatori del Barcellona, non cambia la cosa, non cambia la situazione, un pareggio in casa, un gol subito, sarà difficile andare al Camp Nou, non è che giochi al Camp Nou, non è che giochi a Brescia, e comunque era un'impresa vincere al San Paolo, come vedete infatti sono avanti al San Paolo, un bellissimo stadio che tenim in cuore. Era difficile vincere al nostro stadio, figuratevi in casa del Barcellona, sarà più di un'impresa, quasi impossibile, diciamo le cose come stanno, però nel calcio sognare non costa nulla e noi sogniamo, noi tifosi del Napoli, un passaggio del turno, come ripeto, sarà possibile il 10% sul 100%, ma noi ci speriamo, con tutto il cuore ci speriamo. Mertens, ha eguagliato Hamsik a 121 gol, grande Ciruzzo nostro, che ancora una volta ha fatto vedere che è stato in partita, ha fatto un grande gol, una delle sue giocate, un bel tiro a piazzarlo, Ter Stegen lo doveva solo guardare perché non ci poteva mai arrivare, e poi ha fatto proprio a belle, ci ha chiamato proprio a chi lo servizio. Peccato poi per il gol subito, appunto, che ci ha tagliato un po' le gambe, anzi ci ha tagliato del tutto le gambe. Poi per il resto il Napoli ha fatto un'ottima partita di contropiede, difensivamente Muro, Manolas e Maximovic, Messi andava a sbattere, non passava proprio, dicevano canza pass, stop, firmati e vatti a fare un giro. Poi per il resto Barcellona solo possesso palla. Niente, un saluto e un abbraccio da Napoli all'87, da Napoli e forza Napolese, sempre.